io non sono un amico del calculo come tutti ma ci conosciamo e ci vogliamo bene da una vita quanti anni è che ci conosciamo? 35 e sono ancora qua certo mi sembra giusto io sono un po' un lupo solitare prima o poi troverai il cacciatore che ti ammazza andiamo! fai la discesa! se hai fatto la salita puoi fare anche la discesa se metto la marcia è meglio andiamo non frenare eh! oh! non frenare perché se mette ti ammazzi eh! se tocca il freno lì ti ammazzi devi lasciarla andare ormai con la bici elettrica impari a fare... bravo! io ero già bravo io non scendere dalle discese però con la bici elettrica... giù! non sono un attenziale! non sono un attenziale! Grazie a tutti. Che stai facendo? Mettere la miscira nel silenzio è qua un po' dentro. È vero, ti ho detto che non dovevi mettere la miscira dentro. L'hai messa nella marmita. Sperma! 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 Viamo! Viamo! Vieni! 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 E certo quella ciotolata! La smetti di impaltarmi te! E figa! E figa! Mi ha impaltato tutto! Mi ha impaltato tutto quel bastardo! Mi ha impaltato tutto quel bastardo! Vieni! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tu gli dai troppo poco. Ma poi quando perdo, quando devo schivare le piante? Perché sei lento, se vai su sparato le piante non le prendi per forza, figa come qua, sei andato su lentissimo. Cazzo sei arrivato su impiccato. Poi qua se rimani impiccato... No, infatti gli stavo andando a culo, aspetta un momento, se no restavo lì ciulato, perché dopo se resto dietro di te non vengo su più. Perché dietro lato ho fermato. Là mi hai fermato, ma vabbè. Non hai mica di aiutarlo, eh! Adesso qua il cifo non viene su, eh. Cazzo, la mi sono strusciato. Oh, spampi, ho fatto tutta la riva. Va, va, Malui viene su... Va, va, Malui viene su... No, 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 no